Il comune di Verona è ready e ora aderirà alla rete antidiscriminazione, appunto alla rete Ready contro le discriminazioni verso omosessuali, trans e mondo LGBTQI+. Questo è Sveglia Veneto, il primo podcast dedicato all'informazione vista da Nord-Est. Io sono Jack Calcetto, oggi è venerdì 7 ottobre 2022, la prima notizia del giorno riguarda il voto di ieri in Consiglio Comunale a Verona dopo un confronto teso, serrato, a tratti aspro, scrive il Corriere del Veneto di oggi. Dibattito al termine del quale è stata approvata l'adesione di Verona alla rete Ready delle città contro le discriminazioni omotransfobiche. Per la prima volta dopo le elezioni comunali della primavera scorsa, del giugno scorso, torna un dibattito con un pubblico fisico, la presenza fisica del pubblico, una cinquantina di persone sulle balconate. La tensione è subito alta, scrive il Corriere del Veneto, le opposizioni di Lega e Fratelli d'Italia all'attacco. L'assessore alle pari opportunità Jacopo Buffolo, nel presentare la delibera, ha detto: tra le barriere che intendiamo eliminare ci sono anche quelle legate all'orientamento sessuale. Non c'è futuro nel negare diritti. Insomma, Verona volta pagina con la nuova amministrazione Tommasi e aderisce alla rete Ready contro le discriminazioni verso omosessuali, trans e mondo LGBT. Noi voltiamo pagina anche noi in questa edizione di Sveglia Veneto e proseguiamo con le notizie di oggi per quanto riguarda il dibattito sulla addizionale IRPEF, la nuova Zaia Tax ipotizzata per ora soltanto dalla giunta regionale, ma che presto potrebbe concretizzarsi. La sessione di bilancio regionale è dietro l'angolo e quindi leggiamo la rassegna di oggi su questo tema partendo dai quotidiani del gruppo Gedi. IRPEF, il centrodestra in frenata, chiesta una verifica in maggioranza. A intervenire è Forza Italia, che dice: siamo da sempre per il taglio delle tasse, necessario un confronto tra chi sostiene Zaia. Parla Alberto Bozza, veronese, di Forza Italia, esponente del partito di Silvio Berlusconi in Consiglio regionale. Dopo i dubbi interni alla stessa Lega, abbiamo sentito ieri le parole di Massimo Bitonci, salviniano, contrario alla addizionale. C'è anche la cautela di Fratelli d'Italia e appunto sull'addizionale IRPEF ora arriva l'ALT anche da Forza Italia, il terzo partito del centrodestra. Quindi la proposta di Zaia pare non aver ancora convinto nemmeno i suoi. Dall'altra parte c'è ovviamente l'opposizione che spara ad alto zero, segnalando anzitutto le contraddizioni di una Lega che a Roma propone la flat tax e in Veneto vuole aumentare le tasse a quasi tutti i cittadini, tutti i redditi dai 15.000 euro in su. Oggi in particolare abbiamo il Movimento 5 Stelle con Erika Baldin che propone l'addizionale IRPEF solo sopra i 50.000 euro e chiede di non penalizzare i redditi medi e bassi. La notizia anche sul Gazzettino di oggi, che dedica un riquadro appunto a questa proposta. Veneto, Movimento 5 Stelle, addizionale solo sopra i 50.000 euro. C'è chi l'aspetta a braccia aperte, l'Uripa, l'Unione della Casa di Riposo, chi vuole capire, Forza Italia, chi è disposto ad applicarla soltanto ai ricchi, il Movimento 5 Stelle. Continua dunque il dibattito sull'addizionale regionale IRPEF, scrive Alda Vanzan sul Gazzettino di oggi, che il Veneto potrebbe riapplicare dopo 12 anni. Favorevole appunto Roberto Volpe, presidente dell'Unione delle Case di Riposo. L'addizionale IRPEF regionale servirà ad aiutare le RSA e le famiglie con anziani non autosufficienti. Le polemiche politiche sono il raglio di chi vuole strumentalizzare ed è lontano dalla realtà delle persone e delle famiglie più deboli. Questa è la dichiarazione molto forte, ecco, termini anche brutali, da parte del presidente di Uripa Roberto Volpe. A chiedere un confronto politico però tra tutta la maggioranza di Luca Zaia, abbiamo visto, è il consigliere regionale azzurro Alberto Bozza, che dice alzare le tasse è sempre l'ultima delle scelte, Forza Italia da sempre il partito del meno tasse, quindi occorre una discussione nel merito, dati alla mano, per capire se non possono esserci altre vie.
ma è il Movimento 5 Stelle, scrive sempre il Gazzettino, all'opposizione in regione a mettere il paletto più consistente. Se l'obiettivo è raccogliere nuove risorse a sostegno di RSA, famiglie e anziani, siamo d'accordo, ha detto la consigliera regionale pentastellata Erika Baldin, ma lo si faccia senza toccare i redditi medi e medio-bassi, partendo cioè dall'ultimo scaglione IRPEF, quello sopra i 50.000 euro. Questo sul Gazzettino. Taglio diverso della notizia sul Corriere del Veneto, che oggi dà sempre conto del dibattito appunto sulla nuova Zaia Tax, però pur citando anche i temi e le questioni poste dalla politica, sceglie di stringere l'inquadratura sui dubbi dei tecnici. IRPEF a rischio consumi e imprese, i commercialisti sull'addizionale serve prudenza. Allora, ricordando che 300 milioni di euro è la cifra che la Regione Veneto vorrebbe incassare dall'addizionale IRPEF applicandola dal 2024, Silvia Madiotto sul Corriere del Veneto attacca così: è difficile per un politico affermare che alzare le tasse non avrà effetti sui consumi e sugli investimenti. Se le imposte aumentano si riducono le disponibilità economiche, ma in questo frangente estremamente critico e segnato dai rincari energetici ci sono fasce di popolazione che richiedono aiuti immediati. È ancora più complicato per un professionista di ambito fiscale e tributario. Gli esperti concordano che introdurre l'addizionale IRPEF regionale, non richiesta per 12 anni in Veneto e ora di nuovo in discussione, può avere dei contraccolpi su cittadini e imprese. Che una tassa in più sia un rischio su un sistema già fragile è opinione condivisa. Ci sono poi appunto le posizioni dei vari esponenti del mondo, appunto abbiamo l'ordine dei commercialisti del Triveneto, o meglio il presidente della conferenza degli ordini, c'è un rappresentante del Comitato Unico delle Professioni del Veneto, insomma una sfilza di professionisti che avvertono sull'addizionale serve prudenza, alzare le tasse. Tornando sui passi di Galan, che 12 anni fa ha tagliato appunto l'addizionale, non è una scelta priva di conseguenze. Insomma, vedremo come si svilupperà il dibattito e quale sarà alla fine la decisione che, ricordiamolo, spetta al Consiglio regionale per quanto riguarda la nuova Zaia Tax. Nel frattempo voltiamo pagina, parliamo di economia sulle pagine del Corriere del Veneto, ma anche del Gazzettino di oggi. Abbiamo la novità per quanto riguarda il decreto legge che istituisce la ZLS Veneta. Allora partiamo dal Corriere di oggi, Corriere del Veneto, primo piano, economia e territorio, c'è il decreto, la ZLS è realtà, migliaia di nuovi posti. Di cosa stiamo parlando? Sgravi fiscali e burocrazia snella per attrarre le aziende, attesi investimenti per 24 miliardi. Cos'è la ZLS? Si tratta di una zona logistica semplificata, questo significa la sigla. Sul Gazzettino di oggi, via libera alla ZLS Veneta, 2,4 miliardi di euro di investimenti, Venezia-Rovigo, sì del governo alla zona semplificata, previsti 177.000 posti di lavoro. Quali sono i territori coinvolti? L'area di Porto Marghera e 14 comuni polesani per un totale di 4.681 ettari. Quindi si tratta di un'area di zona logistica semplificata, ci sono appunto norme semplificate, meno burocrazia, vantaggi fiscali che dovrebbero servire ad attrarre imprese e investimenti verso il territorio. Si tratta di un decreto in extremis del governo Draghi, che ha mantenuto un impegno ormai di qualche anno fa. La ministra Carfagna conferma, commenta vantaggi fiscali e meno burocrazia, adesso manca soltanto il regolamento di questa ZLS. Vedremo quali effetti avrà realmente sul territorio l'istituzione di questa nuova zona logistica semplificata tra Polesine e Porto Marghera. Voltiamo pagina, parliamo della caccia. Sui quotidiani del gruppo Gedi la polemica: difficile vietare la caccia sui terreni di proprietà, in 640 cittadini veneti sono ancora senza risposta. Qual è il punto? Per ottenere il divieto di caccia sui propri terreni
serve istruire una domanda, ma la regione non risponde e regala ettari ai cacciatori. Questo dicono le opposizioni. Vietare la caccia sui propri terreni in Veneto non è solo un percorso a ostacoli, ma spesso si conclude anche con la vera e propria impossibilità di farlo. Continua quindi la polemica legata alla caccia, che coinvolge la regione Veneto e la frangia ambientalista dell'opposizione in consiglio regionale. Stavolta la faccenda riguarda proprio tutti, perché coincide con la libertà dei proprietari di un terreno di vietare il transito ai cacciatori sul proprio terreno, appunto. La regione regala 10.000 ettari di terreni ai cacciatori nonostante i proprietari ne richiedano il divieto, attacca il consigliere regionale del PD Andrea Zanoni. L'argomento quindi è quello del divieto di caccia sui terreni di proprietà. Numerosi cittadini hanno segnalato di aver ricevuto il diniego alla loro domanda di interdire il passaggio ai cacciatori, dinieghi pronunciati con motivazioni spesso molto discutibili se non incomprensibili. Altri invece sono ancora in attesa di un via libera della regione per vietare la caccia nei propri terreni. I cittadini in attesa di risposta sarebbero 11 a Belluno, 103 a Padova, 28 a Rovigo, 160 a Treviso, 108 a Venezia, 137 a Verona e 93 a Vicenza. Numeri importanti quindi, per un totale di 640 istanze ancora in attesa di risposta e 10.651 ettari di superficie in cui i proprietari hanno chiesto di non cacciare, ma appunto la regione deve ancora rispondere. La denuncia è stata messa nero su bianco con un'interrogazione sottoscritta dal consigliere del PD Andrea Zanoni, ma anche da Anna Maria Bigon, Cristina Guarda di Europa Verde, Arturo Lorenzoni ed Erika Baldin del Movimento 5 Stelle. Chiudiamo la rassegna di oggi con una notizia flash, sempre sui quotidiani del gruppo Gedi: lo scontro sui tamponi rapidi e la ricerca su Nature. Parliamo dello studio di Andrea Crisanti. L'azienda ospedaliera di Padova risponde appunto al direttore della sua microbiologia e dice: da Crisanti arrivano polemiche strumentali. Il presidente della scuola di medicina dice che con la pubblicazione dello studio di Crisanti cade ogni ombra sulle scelte sanitarie del Veneto. I firmatari dello studio facevano parte del comitato tecnico, mai dato parere contro questa ulteriore precisazione dell'azienda ospedaliera di Padova. Insomma, difficile pensare che questa sia la pietra tombale di una discussione che va avanti da mesi, invece è ruota tutta attorno a questo famoso studio realizzato da Andrea Crisanti a ridosso della seconda ondata da coronavirus, anzi nel pieno della fase più dura della pandemia, quando i morti erano a centinaia, e appunto Crisanti diceva, avvertiva rispetto alla scarsa affidabilità dei tamponi rapidi che dando moltissimi risultati falsi negativi avrebbero rischiato di vanificare tutte le misure di prevenzione della diffusione del Covid. Per oggi è davvero tutto, grazie per aver ascoltato questa puntata di Sveglia Veneto. A tutte e tutti voi una buona giornata e un buon fine settimana.